Oggi parzialmente nuvoloso con Massimo Intorno Mi aiuti dottore! Sei una persona cattiva Affettate gli addadini e... Volete perdere peso? Allora... Prendete quel cane! Bolt il super cane! Bolt! Abbaia! Bolt è il più grande supereroe della TV Azione! E crede che i suoi poteri siano veri Piegale sparre Ma sta per scontrarsi No, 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 no! Non fate l'uscire! Non è mai stato poi dal set! Con la realtà Sei la star di una serie televisiva? Sei ridicola! Il mio superlatrato ti farà cadere dall'albero! E va bene, vediamo che cosa sai fare Oh, il superlatrato Che paura La Walt Disney Pictures presenta Senti, genio Tu non sei un super cane Ironia della sorte Tu sei Bolt il super cane Sono il tuo più grande fan Una storia che vi dimostrerà Che non servono i superpoteri Fermi! Per essere un eroe È un buongiorno per morire! A Natale Pronti alla fuga! C'è il guardiano Gli torco il collo Bolt, un eroe a quattro tappe Hai un'aria familiare C'è il guardia in l'uso È bravissimo a riconoscere facce e buce Devo ricordarmi chi è o il pazzesco Fermo così? No, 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 no Mi sto sbagliando A vedere! Pazzesco, no?